voglio tutti sulla mano, e sulla mano, S, 3, 2, 1. A rivolta, la rivolta è ciò che mi aspetta, e gli faccio fare una figura di merda. A Venezia comando come il Doce, lo appendo come il Duce, per lui sarà una doccia fredda. Non parliamo di rivolta, parliamo del risvolto, dato che Lexon ti augura che muori. Da quando Debbie ti ha detto di prendere il tuo posto, hai iniziato a fare il butta fuori. Sì, il butta fuori, tu guarda, è vero, lo faccio, ogni tanto spuffo, passa gangia, però ho detto a Bucci faccio un tuffo all'acqua granda per fargli un buco in testa come a Tucco Salamanca. Ma Tucco Salamanca, ma Tucco Salabamba, quello che nasce dal suo naso mi sa Sarabamba, anche perché sembra tipo Fazio Sarabanda, ma è così perfetta che pensi che sia scritta in stanza. Sì, bella scena, aspetta, ha fatto solo una cantilena di merda, un maiale che non vola, resta solo un maiale, un freestyler senza pancia e solo un flower di merda. Questo pimpa ha un pezzo di tavolo e l'ho fatto anche stando Grillo. Hanno parlato di Harry Potter, sei il tranello del diavolo, per batterlo mi basta star tranquillo. Basta star tranquillo, che dico, il freestyle non mi batti, è scemo, è il tranello del diavolo, Orfeo con la lira, per batterlo mi basta non guardare indietro. Non basta non guardare indietro, parla ancora di lira, ma coglione siamo arrivati all'euro. Puttana, se le scrive tutte, prova a fare una mezza rigirata. Una mezza rigirata in rima, sì, perché tu una pensata non l'hai mai fatta nella vita. La mia rima e la tua rima è come la mia rima e la mia pipa. 2 ore a prepararsi ma la mia è più figa. Cosa è successo? Questa prova a fare rap, però manca attitudine, pure le barre sai che non sai fare freestyle, contro Lexon non ci sta. Cosa cazzo è successo? Sembrava che avevi il lag. Il lag sul beat, per questo motivo sai non te la cavi. Non avevo il lag e questo c'ha le skills di Justron a FIFA con i polsi slegati. Io sono l'unico rapper non mettere da parte, perché vengo a spaccare jump e mi diverto sempre a farle. Sono qui per dimostrare che tiro sempre stecche e che un rapper non può mai essere messo da parte. Sì, messo da parte, cosa stai dicendo? Devastante. Per questo motivo te lo assicuro, combatto. È così privo di contenuto che nella sua quartina senti l'eco dello spazio. Devastante, con la quartina te l'assicuro, combatto. Vinci col cazzo. È come provare a solidificare col marmo. Yo, se Harry Potter e Ron Weasley, non è vero. Se al 3, 2, 1. Questi serpeverde che pezzetti, ovvio che con Lexon ci perdi, ma li avete visti alle Verbal Jungle? Sono i Grifondoro che perdono anche facendo i magheggi. Che dice? Dentro il planto la piuma di Felice, scoppo sua madre e lascio la cicatrice, e se solo m'avvicino le prude la cervice. Il vice per Lexon se ne prende e poi ti rappa, perché questo scherzo certo lo batte di fretta. Questa sera è mia quale diadema, sei il corpo nero perché sei una cosetta. Tu sei come Dolores Umbridge, perché vuoi cacciarmi dal movimento. Sei il preside, puoi criticare gli insegnanti, tuttavia non puoi cacciarli dal castello. Non puoi cacciarli dal castello, però basta, anche perché questo manco lo cago, bro. Tu sei esattamente come Gazza, non hai la magia, sei diventato un mago, no. Un mago no, ti sfondo con le liriche, io ti affronto e vado oltre il limite. Tu sei come il gatto di Gaza, io il basilisco perché ho bisogno di uccidere. Io sono il Gema secco perché prendiamo lo spazio, dato che ti batto passo dopo passo, dato che passi gufo col massimo dei voti, inizia a tifare la Lazio. Parli delle preparate a Napoli, hai fatto la stessa cosa, come la messa in prova, e mi affronti con l'attitudine di Digori morto dopo la terza prova. Lexon di pista, certo, ho visto un destra all'avvistamento. Lexon ti sconfigge sempre demente, sei come Harry Potter mai presente allo smistamento. Tranquillo, io ti supero sfigato, anche tu sei sfigato tipo Nevio l'ho stirato, quindi di merda lo sappiamo che tu sei un cumulo, io ti incenerisco, sono l'ungaro spinato. Cristo quando rimo sai che sono troppo figo, questo è un infame, anzi è un fallito, sei così tanto infame che con te il cappello parlante va il mutismo selettivo. Ma il mutismo selettivo, vedi cosa dico? Che cappello parlante amico, in freestyle lo posso pure derapare, lui legge le preparate sulla mappa del malandrino. L'hai chiusa fuori tempo, oltre al fatto che Lexon ti violenta di botte. Io sono come Neville Paciocco
chi c'ha flow non torna quella notte. No, sei come Hermione, fra davanti a Cerbero, perché oggi vinco questo contest. Vado fuori tempo e lui ci aggira tempo per riuscire a succhiarmi il cazzo 2 volte. Io ve l'ho detto che il Gabone ha tirato fuori una perla, che bella sta battle!